Bella boys, vi osso, una partita fatta in ranked, regà, come avete già letto dal titolo, 97% Platino 3 Il diamante proprio è stata la cosa più imprendibile, 97% è stato veramente bruttissimo da vedere Però regà, per chi mi segue in live sa benissimo che scorsa season abbiamo fatto il 99% Elite Quello, credo che quello non lo supererà nessuno, al massimo un 99% Champion, quello sì, quello potrebbe superarlo Per il resto, tralasciando tutto regà, questa partita è stata una partita non chissà che partita esagerata Abbiamo farmato top stando in una macchina del boss, visto che ci avevano fottuto la macchina E ho approfittato per entrare dentro la macchina loro, loro non si erano accorti che c'era qualcuno dentro Se ne sono accorti un po' verso la fine, per il resto regà, 97% per noi, potevamo fare un po' di più in quella partita Però l'importante è che abbiamo preso un paio di top in più, così da prendere un po' di percentuale E arrivare diamante, anche perché chi mi segue in live sa già che noi stiamo facendo una Road to Elite Come sempre vi ricordo che tutti questi video che vedete li facciamo in live Trovate come sempre in descrizione il calendario di quando siamo live, che giorni siamo live e su che canale Perché il martedì e il giovedì, vi ricordo, siamo live dai Virtual Voyagers Che come sempre vi lascio il loro link al canale Viola in descrizione, vi lascio anche il loro canale sempre taggato in descrizione Per il resto vi ricordo pure che noi siamo live il mercoledì, il venerdì, sabato e la domenica sul mio canale E ogni lunedì siamo off, anche se qui ogni volta vi ritrovate un video nuovo E come sempre vi ricordo che se volete farvi due partite col dog, basta che andate nel negozio oggetti E inserite il mio codice crazydog-ttv, mandatemi una foto nei DM su Instagram, trovate tutti i link nella bio Che vi mando le richieste di amicizia e ci facciamo qualche game Per il resto vi ricordo pure ragazzuoli di lasciare come sempre per supportarmi un bel like, un commento Sia per farmi sapere che rank avete in mente di arrivare in questa nuova season e che rank siete in questo momento Ed iscrivetevi e attivate la campanellina per non perdervi i prossimi contenuti Io raga come sempre vi ringrazio di tutto il supporto e come sempre vi auguro una buona visione E ci si becca nel video, bella boys Ficchia, già in 47 film, quanto ne trovo? No, vedi che ci stanno giocando pochissime persone Tutti quanti la stanno scusando? Tutti? Tutti quanti la stanno schifando, guarda Guarda, io mi so di perché un botto Ah, perché non so capaci di capire come funziona, punto No, perché non so capaci di giocare Cioè, sincero, sincero Chi è forte ci gioca lo stesso Solo che usa di meno le macchine Macchina già perfetta? Sì Guarda Ma quando la faccio che scambia perfetto Rade Underground No Party Royale non fa schifo Radio Yonder, qualcosa c'è di bello, va a sta un bot Ma no, no Beatbox It's time to push I don't think I'm going to go there I don't think I'm going to go there Go away D Go away Ritorniamo subito Merda Franco Quelli stanno messi male Piusciamoli Merda ritorniamo full con l'avidro Dove stanno? Faggio di prima Dove stavano? Prendi la prendi la prendi la prendi la Nitro pure Non sei di nitro? Vedi che c'è là? Sì quello con un attimo Sapete il cazzo bro Sono sotto nel lobby Corra Eh sì c'è stavente Ma non era l'arma Io non trovo che era l'arma mitica Ma che arma mitica? Che me ne devo fare dalle armi? Che vite basta Ma papi è tossicata Ah va bene va bene Nitro fammi la nitro Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Sì Madò madò Corrà madò Madò Corrà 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 Madò Dove tu Come a me Mocca nuca Sali, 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 sali Diamante, minchia, abbiamo ucciso un diamante Oh, capito Oh, no, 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 corra, corra, no, no, no Ci sparano col pullman, ci sparano col pullman, va a battere Merda, il pullman le va 3-400 a botta Il pullman però non può fare una roba, aspetta, mi diverso la strada Guarda la strada Il pullman se va qua si impappina poi No, invece no, l'hanno risolto questo bug Oggi ci sono passato 3-4 volte col pullman Merda, me la voglio casare Me la voglio casare vecchio Fallo, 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 fallo Fallo, fallo, fallo Minchia, vorrei che mi vuole spostare l'ottice Merda, che cambio direzione Oh, regà, io col cambio direzione sono qualcosa di assurdo Oh, il bugabile, il bugabile Merda, il bugabile Eh, il bugabile, no, mi sa che è build questa Non ho bugabile, che se li hai? No No, non è quello No, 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 ma dai Dai, porco di Dio, mi ha preso per la chiappa mucca Dai, da quando quel coso è bassa che li passa da sopra stack? Con la chiappa mucca di spazza No, non c'avevo la chiappa mucca C'avevo il coso è chiedato Ma me l'ha messa la chiappa mucca, per sbaglio Prato? Palla in mano e stivola, voglio Grandi coni Pensa a nitro, sto a spaccare colunque Poi io andrò, me lo trovo andato Allora, tanti, questo è un figlio Dopo le ruote No, corral, corral Ma devi chiedere dire che era Ma devi chiedere lo stavaggio Ma devi chiedere il tiro che era Ma devi chiedere il carino Non ho preso di Ma pensate Oh no, oh no, non c'è, non c'è Ma di notico! Ma no, meno male se ne chiude il zack Ah Piglia cosa, piglia cosa, piglia cosa, piglia cosa Che genio? Eh, non posso come si impacchina la male sa fa un po di limpa ma io la gente merda marco ci curiamo no merda merda non c'è non c'è più curiamo più incazzo abbiamo distrutto noi prendi il cactus prendi il cactus oh no franco qui c'è un altro là davanti bravo bravo si si te lo fai te lo fai nooo m***a sono venuto se cattillacchi oh è vero qua c'è il riparatore grande c'è la statola che ti riparo la corona la corona voglio no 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 voglio la corona però sono prima di morire adesso non pigliate la corona ah la corona stava svegliata ma io hanno fatto una corona mo sta la macchina mo sta la macchina esplosata la macchina 75 65 guarda brutto meccanico ti prego ti prego ti prego non spawnare che cazzo è successo che cazzo era quello era uno mio quello che avevi ucciso prima m***a l'ho visto che mi è arrivato in faccia no c'è la macchina sta qui ok l'ho ingegnato più bello m***a tu c'è un po' di contro-bounce m***a tu c'è un po' di contro-bounce bello mi è piaciuto nitro ma ah perché stava sopra Sì sì sì, lo so, lo so, però volevo prendere questo Ancora non si chiude, ora si chiude No, sincero, tanto qua è pieno di gatti, scadito, eccolo Sì, non puoi riuscire a prendere a quello, però l'ho preso due volte, 70-70, che scatto, era un botto di vita No, no, no Merda, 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 no, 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 non siamo più Signorale, signorale, merda E che sumo, chi cazzo è? Scusa, amico, andiamo bene, proprio bene oggi, eh Io mi sono rotto le palle, mamma mia Non ci faccio un po' da qua Merda, li vedi di fronte a me? No La macchina dei boss Eh, guardate la live, guardate la live La macchina dei boss di fronte a me, proprio Minchia Ma guarda, voglio guardare La batteria ce ne ha convinto a 12 Merda Non qua Ah, ho capito Che famo No, qua da cambio Sì, sì È muo È muo Ho pensato a distruggere la macchina No, non, non, è mai Quattro di... di signora... di signora... C'è sicuro che ci sono un paese che c'è... qui ci fanno anche... Nginchia di un'acqua, l'andang di un'acqua. E quando c'è stata avuti, qui c'è... Icai! Non è che ci fanno di avuti... La franca dobbiamo provare un modo per ucciderlo Eh infatti l'hanno trovato il modo No, no, ehm... No, ma questi stanno loffando per la nuova zona No, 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 stanno facendo questa architaglia Già ne vediamo la vita Guarda, si cazzo Quando è il... 8... 6... 2... Percentuale Quando sta bella percentuale, dai, casamelo Verda, 97% Dio, che... 97% 99% Ma vattene, vaffanculo, ma vattene 97% Per il diamante Verda, regà Una partita al diamante E... 2... In questo è un ottimo